Salve a tutti, oggi facciamo un video diverso dal solito. Volevo solo condividere con voi l'importanza di una pannellatura dietro al tornio per riparare truccioli, sostenere utensili e il quanto. Prima di venire ad abitare qua stavo in un posto, una casa vecchia molto più grande, molto più aperta. Il tornio chiaramente l'avevo a metà stanza, però non vi dico le parolacce che ogni volta per pulire il tornio e i truccioli in ogni angolo della stanza, diciamo, dell'officina. E di conseguenza la prima cosa che ho fatto quando sono arrivato qui è stato quello di mettere un pannello, anche se stringe l'ambiente, e mettere un pannello dietro il tornio per riparare i truccioli e contenerli solamente nella parte anteriore, diciamo. E adesso vi faccio vedere. Naturalmente questo video è rivolto a tutti quelli che come me hanno un piccolo laboratorio con assetto hobbistico, non certo i grossi laboratori professionali che sono tutti a un altro livello, via. Ecco, questo è il mio tornio, di fianco si vede anche la fresatrice che ho fatto per montare sul tornio, che dopo vi lascio poi anche il link a fine video, vi lascio il link nelle schermate finali, così uno può anche cliccarci sopra. Ma la cosa che volevo farvi vedere è l'importanza della pannellatura per sostenere un po' il tutto e chiaramente per riparare i truccioli, perché effettivamente i truccioli del tornio sono una cosa che danno un fastidio enorme, tutto sempre da pulire, tenere pulito. Così praticamente grazie a questa pannellatura ho tutto qui comodo e soprattutto mi tiene tutto pulito la parte posteriore. Io avrei potuto non mettere la parete di legno, un pannello di bilaminato praticamente, e spostare il tornio tutto dalla parte, tutto più indietro contro l'altra parete praticamente. Ecco, però ho preferito fare così perché così intanto divido la stanza in due ambienti e da parte dietro ci tengo gli scaffali che adesso vi faccio vedere. Parte dietro la parete mi serve anche per dividere, quindi lo uso come scaffalatura che fa sempre comodo. E tornando dalla parte davanti, la comodità di appendere tutto dietro il torno è una cosa bellissima. Ecco, io praticamente ho tutto qui, cioè, tanto per dire, tutto qui, tutti i colli delle frese, sopra qui c'ho un po' di utensilini, qui c'ho un po' di attrezzi, qui c'ho un paio di calibri, lì c'ho altre cose per attaccare sempre gli utensili del tornio, un po' di utensili, un po' di cartelle con i vari utensili montati, altri calibri, e lì c'è un po' di attrezzatura anche sopra lì. Sopra questa mensolina ci ho messo i comparatori. Poi niente, c'è una bella lampada che mi sono fatto io praticamente, ho sistemato io più che altro. Ecco, c'è il supporto per la macchina fotografica per quando si lavora, adesso ve lo faccio vedere meglio. Ecco, questo è un supportino per la macchina fotografica, io uso un vecchio cellulare, ecco, questo è fatto così praticamente, poi da qua si manovra, uno lo mette lì, lo mette per dire qui che guarda qui, oppure di qua e tutto quanto, ecco. E così abbiamo praticamente bisogno per le lavorazioni. Ma la cosa più importante che volevo farvi vedere è l'aggiunzione che ho fatto nella pannellatura con una gomma che si appoggia alla parete del tornio, per convogliare proprio tutti gli truccioli dal primo all'ultimo, che vadano tutti a finire nella vasca del tornio praticamente, e così dietro sono sicuro che rimane veramente pulito, non passa un trucciolo, non passa praticamente, ma finire fino dietro lì. Dopo qua c'è la presa normale, la presa ancora con regolazione ad alta coppia e altre cosettine. Più che altro proprio l'importanza del pannello, che mi permette di non sporcare la parte dietro e
praticamente in 2 minuti io riesco a fare la pulizia. Tutto va a finire nella bacinella del tornio, va a finire. E qualche trucciolo davanti, d'accordo, sì, davanti sul pavimento, ma poca roba, perché la maggioranza dei torni va sempre a finire, la maggioranza dei truccioli va sempre a finire dalla parte posteriore, ecco, quindi io veramente in 2 secondi, pulendo la bacinella del tornio, ho già pulito tutto. E ricordo invece nel tornio vecchio che avevo nell'altra casa, che ogni volta era un dramma perché truccio dappertutto, in ogni parte della stanza, in mezzo alla ferramenta, in mezzo alle scaffali, in mezzo dappertutto praticamente. Qui non c'è un trucciolo che vola in giro se non nella bacinella. E penso che sia una cosa che possa fare comodo a tutti, e per quello ci ho fatto il video, ci ho fatto. Ecco, come ogni pro ha anche un suo contro, e cioè, è sempre così. E se io dovessi fare qualche lavoro dietro al tornio, per esempio, per colpa del pannello, naturalmente dovrei spostarlo. Ecco, è l'unico inconveniente che c'è praticamente. E non si può andare direttamente dietro, ma dobbiamo spostare avanti il tornio per creare un passaggio dietro, via. Ed è per quello che io ho fatto già tempo fa, per un tornio poi spostato in quest'altro qui, un telaio che è sotto qui praticamente, adesso ve lo faccio vedere bene. Ecco, sotto qui ho fatto un telaio che prende sotto al tornio praticamente, e qui continua, è legato dietro dalla stessa barra, quindi è un monoblocco, diciamo, e questo mi permette con tutti i suoi piedi, mi permette di alzare il tornio e spostarlo avanti in modo molto molto facile. Adesso vi faccio vedere come, ecco. Adesso vi faccio vedere come lo alzo io. Io mi sono preparato un pattino con due ruote di nylon, con 2 buloni praticamente, una cosa molto molto semplice, un tubolare di 30x50, spessore 3. Naturalmente ne ho 2, uno che va uno di qua e uno dall'altra parte. Io metto un pietello sotto qui a terra per non far crepare la mattonella. Ecco così, e poi niente, si alza. Ecco, si mette sotto il pattino, un po', e così, si mette la vite di fermo, proprio solo di fermo, non importa tirarla, è sufficiente solo fermarla così, poi si ribassa il tornio. Ecco, e praticamente adesso con la ruota si sposta in tutta tranquillità. Naturalmente ci vuole anche l'altro, naturalmente. E poi niente, poi una volta fatto il lavoro che uno deve fare, lo torna a rialzare, toglie il pattino. Il pattino si può fissare anche dietro eventualmente, poi non serve, ma tornerei a posare il tornio a terra. Grazie ai suoi piedi torna perfettamente a terra, perfetto, perché le regolazioni rimangono tali e quali. Il tornio praticamente è tornato dove era prima, però diciamoci la verità, il tornio quando è che lo spostiamo? Una volta l'anno? Una volta ogni 2 anni? Giusto per fare qualche regolazione dietro? Perché per pulirlo non serve più, perché il pannello consente di avere sempre il tornio pulito dietro, e praticamente si tira avanti il tornio proprio solo per fare qualche regolazione, qualche aggiustamento della macchina stessa, ma è giusto una volta all'anno, ecco, via. Quella volta all'anno si mette sotto il pattino e si fa il lavoro. Peraltro, per il resto, il pannello fa quel che deve fare, fa da schermo, e di conseguenza dietro non c'è mai bisogno di andare. E niente, io mi trovo molto bene con questa pannellatura, ma non è detto che anche voi condividete questa idea, e magari mettetemi nei commenti, mettetevi pure tranquillamente se è una cosa che per voi è giusta, o se invece preferite avere tutto aperto, se preferite avere il più spazio possibile, e fatemi sapere. E comunque a me piace molto, proprio per la comodità di non avere truccioli da tutte le parti. Praticamente devo solo pulire la bacinella e un po' qui a terra, e in 2 secondi pulisco. Però non è detto che a tutti piaccia, e
mi piacerebbe saperlo giusto nei commenti. E buon panellatura a tutti, ci vediamo alla prossima, saluti!